Amici bellini, buonasera. Stavo preparando il video, insomma si parla di alcuni inserimenti strani del Napoli su Bonnì per dare fastidio magari a lì lo scontro tra Napoli e Inter. Tenevo presente pure una copertina. Poi il Napoli è entrato a gamba tesa con questo comunicato. Ne parliamo. Allora, veramente non ho capito. Cerchiamo di spiegarcelo insieme. Io una mezza idea ce l'ho, ma non so nemmeno se è quella. Trombetta Emanuele, benvenuto sul canale, benvenuti a tutti i nuovi iscritti. Un'estate caldissima dove insomma i nomi si rincorrono, alcuni nomi, poi ci sono delle frenate, sembrano praticamente fatte da come ce le raccontano, perché poi non possiamo mai sapere. E a volte il Napoli fa comunicati per dire sì, è inutile che fate questo nome perché non lo conosciamo proprio, il pur bravo Ermoso, oppure Cucurella, non lo conoscevo, chi è Cucurella? Questo invece è il comunicato su cui voi potete lasciare un like. Credo Lombardo vibes, insomma, il Napoli, perché comincia con il sarcasmo, il Napoli ringrazia i giornalisti, i capi giornalisti con la G maiuscola, i capi redattori e i direttori di tutti i media per l'attenzione verso la società. Ci teniamo a sottolineare che è sempre ed unicamente il Napoli grande che fa il mercato e non unilateralmente il presidente o il direttore sportivo o l'allenatore. De Laurentiis, Manna e Conte condividono le scelte, spazio, virgola, ma è il Napoli che fa il mercato. Anche come è scritta sembra un po' affrettata, un po' frettoloso. Insomma, hanno letto evidentemente qualcosa che li ha fatti andare in freva, perché evidentemente deve essere così. E l'unica spiegazione che mi do io, poi voi mi potete dire nei commenti com'è la vostra lettura rispetto a questo comunicato, di cui onestamente non si sentiva il bisogno, nemmeno, no, non cambia e non sposta niente. L'unica cosa che mi viene in mente è che, insomma, magari qualcuno quando scrive piace molto a Conte, Conte... Forse ci sto pensando, forse il discorso sui portieri, perché era uscita la notizia di Milinkovic-Savic, poi c'è stata una mezza frenata brusca del Napoli su Savic perché Conte avrebbe detto non convince, eccetera eccetera. Quindi forse è questo che porta il Napoli a fare questo tipo di smentita, nel senso non è che Manna va, si fionda su un giocatore, poi arriva Conte, lo chiama dopo aver letto le notizie da un Moretto, da un Pedullà o da un Romano o da uno Schira o da un Di Marzio, poi arriva Conte e dice che stai a Qatar, non mi piace e chiude. Forse questo è il tentativo di dire stiamo facendo tutti insieme, in tutti i movimenti li fanno insieme, compreso il presidente, compreso il direttore sportivo e compreso Conte, cioè non ci sono iniziative personali di nessuno, oppure il presidente scende in campo, telefona personalmente per individuare l'obiettivo. Non lo so, veramente non me lo spiego il perché di questo non è un attacco, ma insomma è una precisazione non petita. Non lo so, mi dite voi come la vedete nei commenti. Volevo parlare insomma di un po' di cose. Noi siamo sempre pronti qua con la lista delle liste, perché ci stanno dicendo che forse Milinkovic-Savic non è detto che era così in chiusura come ci avevano detto. Insomma stanno un po' volando, I nomi con troppa fretta, anche noi dobbiamo leggere i nomi che escono con un pochino più di calma, perché ci avevano detto per esempio di Musa, Musa lo possiamo convertire in tabella perché non è detto che era fatto, c'è stata la frenata. Idem per quanto riguarda Ndoye, poi O'Reilly è stata una cosa piaciuta a me, ma non è... Milinkovic sai in chiusura, forse no, ritorna il nome di Suzuki. Per quanto riguarda Beukema, come per Ndoye è una questione là di prezzo, poi dice se non fanno Beukema c'è Cialobà. Poi c'è questa storia di Bonnì, perché abbiamo letto, io prendo le notizie così come stanno, poi non sono notizie, sono rumors. Andiamoci un attimo da quest'altra parte, si ferma l'operazione di Vania Milinkovic-Savic, il portiere Seb non rappresenta una priorità, questo è il Corriere dello Sport. Noi dobbiamo metterli tutti insieme, perché lo sapete, io tendo a fidarmi più della coppia
Romano Moretto, ma anche loro mi sembra che stanno accelerando a livello verbale su cose che non sono assolutamente in chiusura, e sappiamo che non possono essere in chiusura perché il Napoli deve anche valutare le cessioni, non può prendere tutti i giocatori di cui si parla, andare in chiusura subito e poi ti ritrovi degli esubiti, devi fare tutto contemporaneamente. Poi ve l'ho detto, ci sono altri nomi dove devi accelerare pesante per evitare la concorrenza. Interessamento della Fiorentina per Zanoli, va bene, TMV insomma, le sparano a casaccio ogni tanto, però va bene. Il Bologna continua a fare muro per quanto riguarda Beukema, e la più calda poi sarebbe Chalobah, non il Chalobah che conosciamo noi, un altro dal Chelsea, questo secondo Sky Sport. Poi parlando di Chelsea ci mettono in mezzo anche Jackson, insomma non lo so, vabbè. Io credo che il fatto che il Napoli abbia disponibilità economica, abbia bloccato Conte e abbia preso De Bruyne autorizza tutti a dire tutti no, c'è un giocatore che forse se ne va, il Napoli, si butta il Napoli sopra, non lo so se vi piace questa cosa qua. È bello avere questo potere anche virtuale, nel senso il non dover dire questo non ce lo possiamo permettere. In teoria allo stato attuale ce li possiamo permettere tutti, però che li facciamo tutti i nomi e poi stringi non si fa, non lo so quanto può piacere. Quindi sempre su Jack si è informato della situazione, ma sta comunque lavorando principalmente su Nunez e Lucca, che sono le priorità. Questo è Di Marzio. Fabrizio Romano insiste su Nunez, rimane la priorità, obiettivo primario. Il club non procederà con altre operazioni finché non avrà la possibilità di ingaggiare Nunez. I colloqui proseguiranno la prossima settimana per capire se e come la cifra richiesta per il trasferimento e lo stipendio saranno sostenibili, perché questa è una di quelle operazioni pesanti da capire, quindi questa è un'operazione lunga, non di facile realizzazione, e questo, hai capito, ti dovrebbe bloccare un attimo, non li vai a spendere i 30 su Lucca se hai la possibilità di prendere Nunez. Poi il compagno di Romano ci aggiunge che il Napoli ha avuto un contatto per Bonni, crediamoci o no, però il club sta giocando su più tavoli, sta capendo se ci sono i margini per inserirsi nella trattativa con l'Inter, ma il Napoli potrebbe prendere anche 2 attaccanti, non lo escludo, e potrebbe fare Bonni e Lucca. Quindi se prendi Nunez probabilmente esclude altri attaccanti. Se invece Nunez non si riesce a fare, il Napoli sta, diciamo, sondando le altre cose, dice Lucca da solo forse no, e addirittura ti prendi Bonni e Lucca, e forse Bonni si può fare per una questione anche di liste, perché è del 2003, quindi dovrebbe automaticamente non occupare un posto in lista, quindi potresti fare il doppio colpo. Problemi con l'Udinese nel bloccare Lucca in attesa di Darwin Nunez. Conte corre ai ripari chiedendo Højlund. Secondo me è questo che ha dato fastidio al Napoli, perché questa è la Gazzetta dello Sport. Io non credo che il Napoli segua più di tanto gli esperti di mercato, i Moretto, i Pedullà, però quando parlano i giornali, cioè la Gazzetta, il Corriere, questi giornali qua, secondo me lì sono un pochino più sensibili e vanno con il comunicato. Possibile duello con l'Inter da tempo sul calciatore, l'offerta dei nerazzurri è un prestito con diritto di riscatto fissato a 45, e Højlund pure vabbè, a me piace, devo dire la verità, piace. Poi potrà uscire anche Zirkzee, ma penso che uno solo dei due il Manchester se ne priva. Osimhen è attratto dalla Juventus, è stuzzicato dalla cosa di rimanere in Italia, vabbè. Ngong potrebbe aver aperto al Torino, questo potrebbe rientrare nella questione Milinkovic-Savic, o anche no, perché comunque di Ngong te ne devi liberare. E questa è la situazione. Ci aggiungiamo anche un nome che non avevo sentito prima, Cardoso del Betis con l'Atletico Madrid in pole, e questo comunicato stampa, insomma, ne stiamo parlando anche nel gruppo Telegram, ognuno dice la sua. Fatemi vedere a volo, ho chiesto anche come la leggete voi su X, vediamo un pochino. Ogni giorno leggiamo, lo vuole Conte, lo ha chiesto questo è quello come l'avevo letta io, sì. Non ho voluto precisare che sia come è giusto che sia, si poteva anche evitare, ma Cazzo viene Nunez al massimo Lucca che è un Rastelli di vabbè, ma questa è una considerazione di una cosa brutta, stava andando tutto, poi Lombi ha dovuto giustificare. No, ma non credo che questa dichiarazione abbassi il livello del mercato che poi fa, è semplicemente un mercato che va fatto tutto insieme, che non ha senso, l'acqua è bagnata, giustamente, che hanno ragione, i nomi accostati vengono di te, lo vuole allora sì, l'avete letta, la maggior parte l'hanno letta
l'hanno letta così. Pardata. Beh, signori, potete lasciare il like finale con o senza comunicati. Magari io ringrazio il Napoli perché comunque c'era poco da dire e magari con questa novità hanno dato la possibilità ai content creator di fare una copertina diversa che possa essere cliccata. Noi dobbiamo essere grati alla nostra squadra e comunque meglio, onestamente. Io stavo preparando, se non ci sono poi notizie, un recap per tutte le squadre. Questo ce la possiamo giocare nei prossimi giorni, cioè le cose già fatte e le trattative in atto in Serie A. Perché quelli che si sono mossi prima di tutto sono stati ovviamente quelli dell'Inter con Sucic e Luis Enrique, ovviamente anche per il Mondiale per Club. La Juventus Mondiale per Club però semplicemente conferme dei vari prestiti che poi dovevano essere conclusi e completati, e poi tante trattative. Il Milan per esempio, che ci interessa moltissimo, loro presenteranno Allegri, vabbè, ma lo faremo, non ci sono ancora cose ben fatte e definite, dobbiamo fare le griglie prima ancora che no, con calma. Quindi vi abbraccio, vi bacio, ci aggiorniamo domani, magari tra un'oretta che voi vi guardate la partita lì, non lo so, l'importante è comunque barcola.